Lasciate ogni speranza, voi che entrate. Canti danteschi recitati da attori hanno animato la serata di sabato la mostra Infernus, allestita in Basilica Palladiana. Un'atmosfera perfetta per i fortunati visitatori che hanno potuto gustare le immagini arabescate su ciascuno dei violini esposti nella mostra dedicata alla prima cantica del sommo poeta. Fortunati e numerosi perché la notte europea dei musei appena trascorsa si è rivelata un successo di pubblico per Vicenza. Quasi 800 ingressi per le aperture straordinarie proposte in città. I visitatori dalle 20 alle 23 hanno potuto eccezionalmente accedere al prezzo simbolico di €1 al Teatro Olimpico, al Museo Civico di Palazzo Chericati e appunto anche in Basilica Palladiana. La notte europea dei musei e in generale l'apertura serale di questo sabato è stato davvero un grande successo. L'idea che personalmente mi sono fatta è che andare in un museo deve diventare proprio una quotidianità, un modo di vivere una città, tra l'altro come Vicenza, che di cultura davvero è affamata, ma che di cultura è piena in ogni angolo. Numeri estremamente positivi anche per quanto riguarda l'intero fine settimana. 2667 le persone che hanno visitato musei vicentini e assistito agli eventi organizzati. Molto richiesto resta il Teatro Olimpico con 871 ingressi, ma è la Basilica Palladiana ad essere stata maggiormente premiata con 941 visitatori. Era bellissimo vedere le persone entrare proprio in Basilica Palladiana sabato sera come una cosa quotidiana, normale, assistere ad una mostra, ad una meravigliosa rappresentazione teatrale a tema dantesco e poi, perché no, salire nella meravigliosa terrazza sopra la basilica a godersi la vista della città e un aperitivo in compagnia. Ecco, un modo di vivere sempre più la propria città a tutto tondo insieme a cultura ma anche divertimento e sana compagnia.